Pordenone, il signor questore della provincia ha sospeso per 45 giorni l'attività del bar Marconi, per 30 giorni quella del bar al Cavallino. Gravi episodi a danno di ragazzine e disabili. Allora dovremmo avere in collegamento telefonico il dottor Marco Odorisio, è proprio il signor questore della provincia di Pordenone. Questore, allora ci può raccontare i particolari, un altro giro di vite quindi nella nostra Pordenone. Sempre vedo, di attività diciamo, di natura cautelare, per cui di interventi e di monitoraggio appunto di esercizi commerciali che esistono non solo nel centro cittadino ma anche in provincia. E per quanto riguarda questi due locali, del bar, uno già luglio dello scorso anno, del bar Marconi è stato già disposto provvedimento di sospensione per 30 giorni, si è verificato lo scorso fine settimana, l'altro poi invece è il bar Cavallino, dove io ho disposto per 30 giorni. Si sono verificate situazioni abbastanza sconvenienti, odiose, perché hanno visto come protagonisti sfortunati, diciamo in un caso due neo maggiorenni, due ragazzine, in un altro caso un 64enne con disabilità, con problemi, dove praticamente sabato sera appunto queste due ragazzine, passando davanti al bar Marconi, sono state fatte oggetto di apprezzamenti da un gruppo di persone ubriache, manifesti apprezzamenti pesanti, è passato poi alle vie di fatto con un'aggressione a schiaffoni. L'altro bar invece, questo disabile con problematiche proprio anche di deambulazione, benché i propri degli assistenti volontari avessero invitato il titolare del bar appunto a Cavallino a sospendere, a non dargli più da bere in quanto era già in evidente stato di ebbrezza, ha proseguito fino a farlo tramatare a terra con la stampella, quindi chiamare il 118. E questi sono diciamo gli ultimi episodi in linea temporale, ripeto, no, dove in precedenza c'erano stati tutta una serie di controlli e attività per cui si sono così concretizzati i presupposti dell'articolo 100. Ecco, l'invito che rivolgo, bisogna cercare di contemperare quelle che sono le attività diciamo di impresa, imprenditoriali, commerciali, però con l'altro interesse che è quello della salute pubblica, la salute delle persone, evitare che magari, come nel caso di specie le due ragazzine, una persona solo perché per sbaglio si trova nel raggio o dover interagire con persone in alterazione alcolica debba poi subirne le conseguenze. E l'altra riflessione, solo nello scorso fine settimana poi le volanti di sicurezza, oltre ad essere distolti da interventi dove il filo comune conduttore è praticamente la somministrazione eccessiva e svuotata di alcol, le volanti sono giunte anche altre segnalazioni di una città in centro intorno alla mezzanotte segnalata che andava distracando per strada, quindi ponendo a repentaglio la sicurezza proprio statale, anche di segnali altri automobilisti o pedoni. E un'altra segnalazione, siamo intervenuti per una persona in un stato di semi-incoscienza assieme appunto a seguito di una assunzione anche lì svuotata di alcolici. Quindi la raccomandazione, l'invito è quello anche per chi gestisce l'attività commerciale di somministrazione, di rispettare quelle che sono le regole della deontologia professionale che stanno alla base poi anche del bene comune e della stessa convivenza e incolumità delle persone. Signor Questore, complimenti ancora, ci sentiremo nelle prossime occasioni. Andate avanti così, insomma, che la città sicuramente vi sta ringraziando. Grazie ancora per essere stato con noi. Grazie a voi, buona serata, grazie. Questo dunque era il signor questore della provincia di Pordenone, il dottor Marco Odorisio, che siamo riusciti a raggiungere al telefono proprio visto anche l'orario. L'operazione insomma è scattata nel pomeriggio, i particolari si sono proprio saputi nel tardo pomeriggio di oggi. Vedete, insomma, siamo riusciti in qualche modo a recuperare le immagini e anche a parlare direttamente con il dottor Marco Odorisio. Dal capo insomma della questura di Pordenone al vice segretario nazionale di FSP Polizia di Stato, il dottor Raffaele Padrone. Ben ritrovato, dottore, grazie per essere in nostra compagnia. Grazie a voi. Ormai non si contano più i locali che questo questore sta facendo chiudere nella destra tagliamento, in particolare nella città di Pordenone. A cosa dobbiamo questa escalation insomma di ordinanze ma soprattutto di decisioni? Ben ritrovati, ma io direi che il questore sta mettendo in atto un articolo che dà una veloce dimostrazione delle capacità che
almeno la polizia in questo momento può avere e ha, avendo tanti problemi riguardanti il numero delle forze dell'ordine, almeno quelle forze che ha in campo il questore le utilizza in particolare per la prevenzione di reati, quantomeno in questo caso la repressione di alcuni reati che si vengono a commettere nei locali pubblici. Cioè io non vedo perché, ed è giusto che il questore applichi questo articolo, che è l'articolo 100 del testo unico di pubblica sicurezza, in quanto ci sono delle persone che, titolari di attività, pensano di tenere aperto un'attività senza dei doveri. Hanno i diritti ma hanno i doveri anche loro, cioè è quello di vedere se nel loro locale ci sono persone malavitose, ci sono persone che si comportano male, abbiamo visto il questore l'ha chiuso per droga non più di 2 giorni fa un altro locale, cioè voglio dire, non è che il questore... Sì, voglio dire, quindi nascosta, quindi occultata, quindi con la convinzione di commettere reato. È ovvio che il questore non è che chiude i locali perché passa di là, dice questo locale non mi piace, lo chiude perché ci sono dei presupposti per farlo che questo, ripeto, questo articolo prescrive e sono dettati, ripeto, in questo testo unico di pubblica sicurezza. Però, ecco dottore, una cosa che le volevo chiedere, era da tanto, oggi ci torniamo in argomento, è giusto che le rivolga questa domanda. Diciamo che tanti locali, insomma, anche prima dell'arrivo del signor questore, il dottor Marco Odoriso, avevano delle criticità, delle problematiche. Perché allora prima del dottor Odoriso nessuno ha mai preso il cosiddetto toro per le corna? Ma questo è vero, perché è una domanda che è stata fatta... Perché in un anno e qualcosa certo, hanno chiuso quasi 20 locali. È stata fatta esattamente... ricordo da tanti altri direttori che mi hanno intervistato. Il problema è che, se vi ricordate, io dissi che il questore che sta arrivando a Pordenone è un questore che ha alle spalle un'attività di polizia giudiziaria elevata e una perspicace attenzione a quello che è il codice e soprattutto, ripeto, che dà la possibilità al questore di intervenire direttamente. Lei mi dice, ma perché l'articolo 100 non l'hanno fatto 1 anno e mezzo fa? L'articolo 100 c'è, dico da 100 anni per fare, dalla notte dei tempi, dai. Per fare una battuta, ma voglio dire che il questore ha capito che molto probabilmente che i provvedimenti mandati alla procura, mandati tramite avvocato e quantomeno tramite un iter diverso da quello del intervenire direttamente, prolungava dei tempi e se c'erano stati dei controlli e delle contravvenzioni, comunque venivano fatte delle contravvenzioni, l'avventore poteva anche, cioè il gestore, scusate, del locale poteva anche capire che c'era in aria, c'era un po' di movimento, quindi poteva ritornare nei suoi passi. Il problema è che la tipologia e la società che è cambiata, c'è stata un'escalation di questa tipologia di reati, cioè guardiamo chi sono i gestori di questi locali chiusi. Partiamo da un centro massaggi per arrivare a un bar, a una discoteca. Allora guardiamo la tipologia di questi gestori e capiremo velocemente, senza neanche stare qui a raccontarlo, che siamo ai limiti, al paese mio si può fare. Cioè, io voglio dire, vedete che c'è una baruffa, vedete che c'è qualcuno che nel vostro locale può creare noie e problemi, chiamate. Cioè, il problema, ripeto, non è che il questore passa e dice lì chiudiamo quel locale, si sviluppa un'attività, si sviluppa un controllo chiaramente da parte delle forze dell'ordine e si interviene. Allora voglio dire, vedete che c'è qualcosa che vi può creare danni a voi gestori, bene, non fate altro che chiamare e voi siete coperti. Cioè, una volta che voi chiamate perché nel locale pensate che lasciate fare le forze dell'ordine che vi diranno sì, ok, interveniamo e non interveniamo. Se invece metti in atto il gioco delle scimmiette, non sì, vedono, sentono, non parlano e passi dalla parte del ma torto, è chiaro, perché allora vuoi nascondere.
Allora, ripeto, lasciamo il discorso della droga, ma tutte le attività che sono state chiuse, baruffe, discussioni a sacile morsi come animali, cioè voglio dire, è tirare fuori la gente come un vecchio saloon, cioè non siamo il Far West dove si buttava fuori la gente e si chiudono le porte. Siamo nel 2019, credo che ci sia una conoscenza di chi ha in gestione un bar, sa quali sono i suoi diritti, ma sa anche quali sono i suoi doveri. Allora, ecco, chiamate e voi siete a posto, questo è il problema. parlavamo di situazioni di criticità a Pordenone, perché ovviamente se il questore interviene ci sono delle criticità. A Udine la situazione è addirittura raccapricciante. Accoltellamento il pomeriggio di oggi nell'area verde Paolo De Rocco, un ragazzo di 18 anni di origini albanesi, è morto. Dopo essere stato ferito e accoltellato da un connazionale di 17 anni, le sue condizioni erano apparse subito gravissime. Secondo le primissime informazioni si è trattato di una lite degenerata nella violenza fisica. Il ragazzo che ha avuto la peggio è stato colpito da una lama al fianco ed è stato poi soccorso dal personale del 118. Le sue condizioni, fin dai primi momenti, sono parse critiche. Quindi il Friuli si sta riscoprendo altro che Far West. Qua addirittura ci si accoltella. 18enne e 17enne. Perché poco fa, senza conoscere questa notizia, ho detto è cambiata velocemente la società in questi ultimi anni, la popolazione di Pordenone è cambiata, se andiamo a contare quanti sono i cittadini che provengono da altre nazioni ci accorgiamo che i pordenonesi sono sempre meno, i friulani ancora meno, allora diciamo una tipologia di reati che si è sviluppata in questo periodo non si era mai vista. La gente per la strada quando la incontro mi dice lei effettivamente dice come stanno le cose. Sì, le cose stanno così, ci sono meno pordenonesi, meno friulani, meno napoletani, meno siciliani e guardate chi gira per la città di Pordenone e non possiamo fare nulla. Ogni tanto ci dicono di mandare via qualcuno, però voglio dire, ne vanno via 10, ne arrivano 50 e il calcolo è questo. Purtroppo nella polizia invece non succede così che ne vanno via 10, ne arrivano 50, no? Se vogliamo fare gli ironici stasera, però è questo. Allora, attenzione perché adesso si profila anche un periodo molto particolare che è quello estivo, e quindi la gente va in ferie, attenzione anche a quello che si diceva poc'anzi fuori onda, attenzione ai furti negli appartamenti, perché è una situazione che va sviluppandosi in questo periodo, sono quelle appunto di prevenire, cercare di prevenire i furti in abitazione, perché guardate che, ripeto, queste sono persone scaltre che sanno agire di giorno ma anche di notte purtroppo, e se entrano in appartamento di notte quando c'è qualcuno sappiamo che può andare a finire anche diversamente da quello come può essere il furto di fatto di pomeriggio. Ci sono alcune, noi diamo dei consigli in questo caso, però se lei vede, direttore, ogni tanto girando sul proprio cellulare si vedono fotografie di persone, ad esempio, che sono in ferie, che postano la loro avventura alle Maldive, le loro avventure in montagna, le loro avventure a Bibione. Ecco, evitiamo magari, diamo dei piccoli consigli, evitiamo per chi è in ferie, che vi va fuori, di postare su Facebook. Perché? Perché oggi, siccome tutti i reati sono quelli che arrivano da online, dall'etere, allora loro guardano che voi siete al mare e vanno direttamente in appartamento. Poi cerchiamo magari i soliti metodi della nonna, cercare di tenere la luce accesa, una radio accesa, lasciare... Ad usare il vicino magari di buttare un occhio. Quello volevo dire, perché fiducia, ci sono tutti i sistemi, c'è il sistema dell'antifurto, dell'allarme, di sbarrare le finestre, di non aprire a nessuno, cioè non aprire a quello, se avete quello del gas, quello della luce, se avete delle particolari problematiche, chiamate il 112, vi fate dire, ma voi avete mandato qualcuno, perché questi sono capaci anche di arrivare lì e dire che sono della polizia, che sono... Chiamate, io sono il signor tale e tale, vorrei sapere se mi avete mandato qualcuno, un incaricato vostro. Questo dovete fare. Bene. E la cosa principale è quella sempre dell'occhio umano. Allora, più amicizia, vicinanza
controllo, sentite dei rumori che provengono a una certa ora, è possibile che la signora di sopra si metta a fare le pulizie alle 11? Sì, è possibile, allora lì ci pensa l'amministratore, ma è possibile anche che qualcuno stia visitando l'appartamento dei signori, soprattutto se sapete che questi sono in ferie. Cioè, piccoli accorgimenti di vicinato, la vigilanza di vicinato, noi abbiamo dei comuni qui che vedo i cartelli, vigilanza controllo del vicinato. Ecco, queste sono cose carine e soprattutto utili da tenere in considerazione anche per gli amministratori locali. Grazie come Grazie sempre al dottor Raffaele Padrone, vice segretario nazionale di FSP, Polizia di Stato. Ci vedremo nei prossimi appuntamenti. Torniamo a Udine, al di là dell'accoltellamento, poi vedremo se nel corso del notiziario avremo delle notizie magari aggiornate da darvi. Cosa cambia dopo la sparatoria di sabato in chiave sicurezza? Allora lo abbiamo chiesto al nostro amico Marco Orioles, che di professione fa il sociologo, il servizio